Ragazzi sono Baldo del 2Gamer78 Mi dovrà buttare le notizie giù Si ha deciso di abbandonare E sono rimasto solo io Quindi a breve cambierò il nome al canale Perché non si può chiamare più 2Gamer78 Però ragazzi spero che questa grafica Così mi piaccia Vi ho scaricato un'app che si chiama Mobilezone Andatela a scaricare anche voi Se volete intraprendere il vostro sogno Di fare di youtuber C'è questa app mobilezone Andatela a scaricare se la volete fare Comunque spero che così vi piaccia Noi iniziamo un'altra serie Cioè vorrei iniziare una serie Su Clash Royale una scalata No su Clash of Clans Bello Clash of Clans magari lo potrò portare Altre volte Clash Royale ragazzi uscirà Ogni giorno Clash of Clans invece cercherò di Di portarlo ogni Due giorni a settimana Che sarebbero Che sarebbero lunedì E il giovedì Quindi ragazzi Domani state qui Che forse esce Clash of Clans Comunque andiamo prima Su Clash Royale Allora ragazzi Io parto dall'arena 7 Perché siamo Vorrei Partire più alti Ragazzi Perché era brutto Poi partire dall'arena 1 Fino ad arrivare All'arena 11 Gigante ricevuto Vediamo i messaggi Ok niente Doniamo una valchiria Ok Allora Mi fa qualcosa Sui tornei Ah la sfida classica No che l'avevo iniziata Vabbè ma noi Non ce ne frega Apriamoci il baule omaggio Abbassiamo la voce Ok Baule omaggio Di nuovo E non mai una gioia Negozio Barile Goblin Che a noi non serve proprio Comunque ragazzi Questo è il mio deck Pecca Furia Barbariscelti Minatore Che posso portare Fra poco portiamo A livello 2 Ragazzi Stregone di ghiaccio Minatore Dramatore Drago infernale E cimitero E in panchina Di leggendario Anche il Mastino lavico Aspettate Eccolo qui Mastino lavico Ok ragazzi Cominciamo Questa Questa serie Con la nostra Prima battaglia Siamo qui Contro Corbinian Dei Stickler Stickler Come cacchio Si chiamano Aspettiamo prima La sua mosso Portiamo lui Ecco Ho fatto bene Quindi anche Un bel barbara Ho scelto No si sono a 9 Sui sono a 6 Ok Allora Stregone Che non viene eliminato Vabbè Non ci può fare Non fanno niente Con le hit Pecca E stregone di ghiaccio Andiamo di cattiveria Raga Ok Però non credo Che il pecca reggerà Furia Così per lo meno 916 996 La sua 792 La mia Attenzione Drago infernale Che non ci viene Ci viene danneggiato Un po' E però Lui ci va a fare La torre Drago infernale Grandissimo Mia terza La mia terza leggendaria Preferita La prima E lo stregone Elettrico Poi lo stregone Di ghiaccio E poi viene lui Domatore a 6 Che viene disinnescato Dai barbari scelti Barbari scelti Mettiamo la furia Sui barbari Eccoli lì Eccoli lì Eccoli lì Andiamo così Andate così Andate così Andate così Grandissimi Le hit Le hit Le hit Le hit 1999 Valkyria Che non la voglio Far andare in hit Metto Un drago infernale Valkyria Che però Va in hit E mi fa anche la torre Pecca Se mi metti Il domatore È la cosa più bella Del mondo Madò Pecca è il domatore Pecca è il domatore Spinge il domatore Pecca Spinge il domatore Che sto dicendo Va bene Domatore che va Domatore che va Domatore che va Madò Guardate le hit Che sbocciano Come godo Ragazzi Come godo 1030 Andiamoci a fare Questa terza torre Dai Andiamocele a fare Andiamocele a fare Con i barbarozzi scelti Qua siamo Unos tregone di ghiaccio I suoi barbarozzi scelti Non posso competere Con i miei barbarozzi scelti Guardate i miei barbarozzi Guardate i barbarozzi No No Dai Barbarozzi Ce la dobbiamo vincere Questa partita Pecca Vatti se mi scarico La cazzo di qualche Domanchump Sei fottuto Sei fottuto Raga È fottuto È fottuto È fottuto Raga È fottuto E andiamo a vincere Andiamo a vincere Questa partitona Ma che partitona Ragazzi E che partitona Grandissima partita Non ce ne frega Del nuovo evento Che cosa Nuovo evento Uh la sfida Del mortaio Vabbè A noi non ci interessa Il mortaio Tanto non lo siamo Ok Madonna Mi servirebbe Tanto portare Non so Se ce la facciamo Portare il minatore A 5 Più 50 Mi servirebbe Portare il minatore A 2 Raga Cioè Sarebbe la mia Seconda leggendaria A 2 Perché c'ho anche Il cacchio Qua 2 Mi è uscito Dal baule d'oro Però non sono riuscito A registrarlo Ok ragazzi 2165 coppe Seconda partita Di oggi Siamo contro Reine Noir Dei Disneyland Paris Aia Questo fa male E questo fa male E questo fa male Io l'odio Il golem Io l'odio Devo tenerci sacro Il drago infernale Mettere un pecca qua Un drago infernale là E sei fottuto Amico mio Sei fottuto No Non è fottuto Sei mese carica Il minatore Magari Non so fottuto Ma pensate I golemini I golemiti Come cazzo Si chiamano Vado Guarda là Come dice Il rischio Che cazzo Sto dicendo Raga Vado La strega Non muore La strega Non muore Fatela Però dai Eh Bravo Doma Jump Vammi a torre Vammi a torre Vammi a torre E fammi hit Grandi Grandi hit Voglio Voglio grandi hit Da te Perché tu sei un grande Doma Guarda il Doma Guarda il Doma Guarda il Doma Questo è il circo Dei Doma Jump Ragazzi I Doma Jump Non si infamano I Doma Jump Ragazzi non si infama Doma Jump Non si infama Grande Perché andiamo a farvi Stuggere quel cazzo Il Golem Pecca Guardate il Pecca No dai Me lo stanno Violentando Poverino Il Pecca Guarda come Me lo violentano Guarda Con quel Golem Non puoi fare niente Amicos Madonna Guardate il Minatore Barile Goblin Ecco Questo Sono danni Sono danni Sono danni Sono danni Prego Ti Prego Ti Prego Se Metto Quella Furia La Diventano Infermabili Barbaricelti Sì Sì Furia Furia Distruggete quel cazzo di cosa Sentete Hit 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 Sì Guardate Come Io godo Quanto fanno così Barbaricelti Quanto godo Quanto fanno così Pecca Pecca Minatore Non me lo distruggi Pecca Amicos Non si passa Domajamp Questa è la festa Di Domajamp Domajamp Che va a terra Grego Domajamp Ah no Il Mini Pecca Se lo prende Pecca Padre contro figlio Non deve vincere Padre Aia Aia Qua arriva la carica Dai Dobbiamo resistere Solo altri 18 secondi Furia Furia Dai raga Dobbiamo distenderci No Colpa Tutta colpa Del barile Goblin Vaga Noi dobbiamo puntare Alla torre centrale Dobbiamo puntare Alla torre centrale Perché Sta inquaiata La torre centrale Domajamp Mi metto Un altro golem Mostro Domajamp Va a torre Dopo che servirebbe Una furia Una furia Cioè Raga Cimitero Raga Metto la cimitero No L'ho messa troppo in là La cimitero L'ho messa troppo in là Troppo in là L'ho messa Madò Ma chi l'ha visto Quel cazzo di golem Minatore E si va a comandare Si va a comandare Si va a comandare E ragazzi Andà Ragazzi Siamo un grande Ragazzi Siamo grandi Ragazzi Siamo grandi Ragazzi Siamo grandi Più tre Aspetta Quante partite ho fatto Oggi Va bene Non me ne frega Ne andiamo a fare un'altra Madomi Ragazzi Secondo me Nel prossimo episodio Ci possiamo fare Il minatore A tre Somma A cinque Cioè Non c'è un modo Per portarlo Per prendere Altri cento di oro Ah il baule Della corona Ragazzi Ragazzi Se prendiamo Il baule Della corona Possiamo farci Il minatore Ok ragazzi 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 Dai dai Cioè C'è un minatore A due Tutto conta Su questa partita Il minatore A due Conta su questa partita Eh Riti Riti Non ti preoccupare Riti Riti Stai con Ed i ghiaccio Sì Secondo te Me lo fermi Per quello Guardalo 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 Mi sta dicendo La gang Non si infama Quello secondo me Sta dicendo Eccolo Sì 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 Coturia Coturia Due hit Ragazzi Due hit Eh sì Fa il pollicione Fa il pollicione Mottini Culi Te lo ficchia Culi il tuo dito Guarda Guarda tu Te lo ficchia Il tuo culo Guarda tu Il tuo culo Guarda Guardalo Guardalo Dove te la ficchia La spada Dei barbari scelti La spada Dei barbari scelti Della Ficchia Dritto Là Dove non parte Il sole Ragazzi Là No No Non hanno visto Ok minatore Attenzione Domaggiando Vorrei avere tanto La furia Però non ce l'ho Arriva il minatore Sullo stregone Aia Aia E lì Mi parte lo stregone Spirito del ghiaccio Che non lo può far fuori Il nostro stregone Resisti Resisti Barbari scelti Partite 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 i miei prodi Partite i miei prodi Andate i miei prodi Te la ficchia Te la ficchia Dove non parte il sole La spada dei barbari scelti Mato Mato le hit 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 Ok lui ci fa la torre Ma non ce ne fotte un cazzo Io ce ne va a fare la terza corona Homeworld Homeworld Yamia Homeworld Mi dispiace principe Ma tu non te la fai la nostra torre Mi dispiace Vado Vado Mettilo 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 Vai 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 Barbaroscetto Manconitto Manconitto Vai pecca Pecca è doma Pecca è doma Pecca è doma Non me li fermi più Non me li fermi Non me li fermi Non me li fermi Pecca è doma Non me li fermi Non me li fermi Non me li fermi Vai Vai No No ti prego No dai Ma che figa Sfiga dai Minatore Ma do Tutta quella roba Io come la fermo Come la fermo Come la fermo Come la fermo sta roba Come la fermo Devo fermare il principe Ferma il principe Prendi il principe Prendi il principe Ragà No non possiamo No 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 Mi serve un doma Un domaz Un domaz Un domaz Sì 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 Metti Metti quella cosa Metti Sì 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 Minatore Minatore a due Minatore a due Ci portiamo Minatore a due Dio santo Sì Sì Minatore a due E andiamo così E andiamo così Tre corone Tutte nostre Sto bove della corona Apriamoci Non troviamo niente Minatore Farmati Farmati A livello due Sì Sì 250 di esperienza Sì Minatore Sì Minatore Ragazzi Per questo appuntamento È tutto Dal vostro Daubaldo Dei due Gamers 78 Ci vediamo In un prossimo video E cambierei il nome Dopo aver smesso questo video Ciao